Buon lunedì amici della Wii Sport, si riparte con il campionato allievi regionali per la 18ª giornata del girone C. Siamo alla Garden Sport di Mili per raccontarvi della sfida tra Città di Messina e Giardini. Dalla parte i ragazzi di Mister Cosimini che vengono dal 3-0 contro la Tirrenia e hanno consolidato il loro primo posto sempre a +3 sullo Junior Calcio Cireale a quota 45 punti. Dall'altra parte i ragazzi di Mister Curcurudo, dopo la sorprendente vittoria della scorsa settimana per 1-0 contro i Giovani Leoni, sono al terzultimo posto in classifica a quota 13 punti. Andiamo a dare un'occhiata ai 22 che scenderanno in campo partendo dalle Città di Messina, padrone di casa, che schiera Forestieri, Gualberti, De Marco, Lafauci, Lopresti, Gulletta, Gennaro, Dama, Spuria, Cafarella, Andò. Dall'altra parte risponde il Giardini con De Tommaso, La Rosa, Benedetto, Raidi, Dilettoso, Patanè, Liotta, Isgrò, Currenti, Vecchio e Geraci. Sembra essere tutto pronto per iniziare una sfida che potrebbe valere altri 3 punti per il Città di Messina. Da non sottovalutare però questo Giardini, dopo gli ultimi successi stagionali. Siamo partiti con il Giardini che batte il primo pallone e attacca da sinistra verso destra nella prima frazione e viceversa ovviamente il Città di Messina. Alla prima occasione però i ragazzi di Mister Curcurudo si portano in vantaggio. Dopo un minuto c'è il calcio d'angolo su cui riesce a deviare il numero 8 Isgrò, che porta avanti il Giardini. Appena 60 secondi per gli ospiti per portarsi in vantaggio. In questo caso però la difesa del Città di Messina si è addormentata. Provano i giallorossi a reagire qui con Cafarella che scappa sull'auto di sinistra, prova a rientrare verso il centro, cerca Spuria dentro. Il movimento è giusto del numero 9 che ringrazia per il passaggio Cafarella ma non ci arriva. Ancora Città di Messina in avanti con la combinazione tra Andò e Spuria che libera il tiro La Fauci. La conclusione del numero 4 però va abbondantemente al lato, poi Gualberti per La Fauci, il pallone dentro per Cafarella che scarta di netto un avversario, ancora un altro. Il suo tentativo va alle stelle. Il Città di Messina ci sta provando a trovare il gol del pareggio. Poi c'è un calcio d'angolo, deviazione da parte di Spuria. Un'altra deviazione della difesa delle Giardini mette il pallone nuovamente in corner, vicinissimo al pareggio il Città di Messina che poi si ripropone in avanti. Qui Gennaro viene travolto così dall'uscita di De Tommaso, aveva toccato in anticipo il pallone numero 7, è stato travolto dall'estremo difensore ospite. Per il direttore di gara però non c'è nulla, chiedevano il calcio di rigore quelli del Città di Messina. Dall'altra parte si rivede in avanti il Giardini, sfiora il pallone il numero 11 Geraci sul calcio di punizione dalla lunghissima distanza. Si alzano i toni della sfida, interventi duri a centrocampo, Giardini che ci proverà ancora una volta con un corner, il pallone viene controllato e concluso così dal numero 10 Vecchio che trova la complicità stavolta del portiere Forestieri che non riesce a calcolare bene la traiettoria. Arriva lo 0-2 del Giardini grazie al proprio numero 10 Vecchio che al 27esimo raddoppia per i suoi. Città di Messina che adesso si trova sotto i 2 reti, ci prova nuovamente con questo calcio di punizione che non viene deviato da nessuno. La Fauci allora mette sul fondo ancora il numero 4 in possesso del pallone, prova a ragionare, scarica su Dama, ancora una volta bravissimo il numero 8 a scartare un avversario, dare per Spuria che ci prova col destro alla distanza, il portiere De Tommaso in presa bassa fa sua la sfera. Ancora il Città che nel primo tempo prova a trovare quantomeno il gol che riaprirebbe la partita. Il pallone arriva fuori aria per Dama che ci prova con il destro, De Tommaso in qualche modo fa sua la sfera, arriverà di lì a poco il duplice fischio del direttore di gara. Partita sorprendente con il Giardini avanti di 2 gol contro il Città di Messina. Cambia tanto Mister Cosimini, tra primo e secondo tempo entrano infatti Motta, Majorana, Merlino e Grasso. Città di Messina che si ripropone in avanti, il pallone scaricato così da Dama con il destro da fuori, De Tommaso riesce a far sua la sfera. Non sembra però essere perfetto l'estremo difensore del Giardini. Poco dopo però altro episodio chiave, viene espulso il neoentrato Grasso dal direttore di gara, il difensore reo di aver detto qualche parola di troppo all'arbitro. Il Città Messina è sotto di 2 gol, è sotto anche di un uomo ma reagisce alla grande. Calcio di punizione di La Fauci, colpo di testa di Davide Dama che svetta più in alto di tutti e sorprende un immobile De Tommaso e il gol dell'1-2 delle Città di Messina che al 49esimo prova a rientrare in partita grazie a Davide Dama. Ancora un cambio per Mister Cosimini, infatti esce Gennaro ed entra Puleio. Dama qui si trasforma in Pogba, libera sulla sinistra del tentativo di Cafarella che prova a rientrare sul destro, ancora una volta Cafarella con la conclusione bassa. Riesce De Tommaso ad accartocciarsi e a trovare la parata, ancora Dama bravissimo in fase di impostazione, qui il lancio è geniale ancora una volta per Cafarella che riesce a guadagnare il pallone con questo pregevolissimo stop, si libera di un avversario, mette il pallone dentro, Spuria riesce soltanto a sfiorare
Città di Messina che adesso ci crede al gol del possibile pareggio. Rinvio da parte di Merlino, il pallone viene toccato ancora una volta, ci prova dalla distanza il Città. De Tommaso riesce a far sua la sfera in qualche modo, ci ha provato ancora una volta Cafarella, poi Dama allarga sulla fascia per il tentativo di inserimento da parte di Majorana, riesce il numero 16 a guadagnare il fondo, mettere il pallone dentro, c'è la conclusione al volo tentata da Cafarella, il pallone va alto, Città di Messina però continua a pressare, vuole a tutti i costi il gol del pareggio, c'è la rimessa laterale, uno scambio sulla fascia, libera il cross Pulaio che mette dentro il colpo di testa mancato di Cafarella, poi la conclusione di Majorana, arriva Spuria ed è il gol del 2-2 al 73esimo. Spuria riacciuffa il Giardini e riacciuffa il pareggio il Città di Messina grazie alla conclusione ravvicinata del proprio numero 9, ancora Città in avanti, adesso ci credono al gol che varrebbe 3 punti incredibili, ci prova dalla distanza Dama, ancora una volta De Tommaso non sembra essere perfetto e lo conferma poco dopo, lancio lunghissimo da parte di Majorana che cambia gioco, il pallone arriva a Cafarella, ancora Cafarella che prova il destro, De Tommaso riesce solo a toccare e arriva il gol del 3-2 delle Città di Messina al minuto 82, Cafarella riporta avanti i suoi, ribaltato il Giardini, gol incredibile, una partita difficilissima che le Città di Messina riesce a portare in porto. Amici della Wii Sport, adesso si aspetta la risposta dello Junior Calcio Cireale impegnato contro la CR Messina. È tutto da Antonio Caroè, un cordiale saluto e alla prossima!